farà bella fare le carna Nello ancora con questa carna non ci pensi a questi poveri animali tagliamo la testa al toro lice in bianco, pure il parmigiano ma sei impazzito il formaggio? la mucca per fare il formaggio soffre quando avevamo anche un buon formaggio per un latte per noi che avevamo fatto la testa su un formaggio per un attimo e non ci capiscono che non si può fare giù niente la rimane soffre qualunque cosa che fa a fare che non si è stati chiede l'altro che gli esce per fare non mi tocca capito? mi tocca sul mare di motore ma che cosa c'è? e allora il pastore che aveva 50 60 vacca a chiapaccare a chiapaccare a chiapaccare a chiapaccare con i pacchetti in montagna e le vacca per fare tanti e toni la capa tanto di rumore e non manca la coda la coda? ma che cosa c'entra la coda? che c'entra la vacca salta a pellele la coda che arriva nei moschi il pastore invece sta là per fare il bambino il bambino è molto scappato che non c'entra la coda qua sono le mosche la vacca soffre mi soffre che soffre niente a partecipare a questo bilancio familiare e fare poche latte è troppo e troppo